Prima di mangiare un'occhiavata Aspetta, aspetta No, no, parliamo Dopo, alle mezzanotte, è arrivato un paesano In una sudamerica bellissima Lui Umbriaco Lei vuole andare domani mattina Diciamo, a costura Per prendere il documento Lei, forse, dice Non è bella cosa Io sono nudo Sono una cosa È vicino, vieni, vieni, vieni Lei e lui, vieni, vieni, vieni Dammi una birra Guarda, non metti paura C'è una ragazza qua E tu con tua amica, va bene Lei ha detto come ti chiami te Ho visto cosa Io ti dico come si chiama Entra lei, caspati Il barroco, il tuo paesano Non c'è problema qua Non c'è un cazzo Non tocca nessuno Adesso Ha andato a parlare con i miei amici Ha detto Guarda, forcerò con te Con i miei amici Eh, tieni forse Vieni, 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 vieni